Entrano sulle note di Alleluia, camminando su un tappeto bianco, sotto archi di fiori colorati e circondate da amici e parenti. È il matrimonio da sogno di Rita Poppella, la figlia del pasticcere napoletano Ciro Poppella, famoso per i fiocchi di neve, con la sua Anna Chiara. Tante le storie ricondivise dalla pagina Instagram della pasticceria. Nelle immagini si vede l'ingresso a quattro delle spose, il pasticcere accompagna sotto braccio la figlia Rita, fianco a fianco con la sua futura sposa e il suo papà. Le spose rigorosamente in bianco, in un abito con scollo a cuore, siluetta sirena con ricami floreali e un lungo strascico. I papà in nero, con un'orchidea bianca appuntata sul petto. Dopo la cerimonia, grande festa al Savoy Hotel Spa tra amici e parenti con musica e balli scatenati. Alla fine del party, le spose hanno festeggiato su una grande scala bianca mentre attorno a loro bolle di sapone e fuochi d'artificio decoravano il cielo. Non potevano mancare, ovviamente, i dolci di Poppella. Lo staff ha servito mini cannoli farciti al momento che hanno deliziato il palato degli ospiti.